Si svolgeranno giovedì pomeriggio nel Duomo di Rossano Veneto i funerali di Graziella Geremia, l'anziana di 74 anni, insegnante di matematica in pensione, morta sabato sera a Castelfranco Veneto, travolta in via dei Carpani da un automobilista che ha investito lei e la figlia Marta Brunello, dandosi poi alla fuga. La figlia è stata dimessa dall'ospedale, l'ultimo saluto alla madre è fissato per le 15:30. Intanto il conducente della vettura, che l'indomani si è presentato con il suo avvocato al comando della Polizia Stradale di Treviso per costituirsi, si dice ora addolorato, chiede perdono e attraverso il suo avvocato assicura che risarcirà i familiari. Ma, aggiunge il legale, ci sono aspetti da chiarire dal momento che l'automobilista continua a sostenere che quella sera procedeva a velocità moderata. Il 38enne è un cugino del sindaco di Castelfranco e presidente della provincia Stefano Marcon, colto di sorpresa dalla notizia. Non sapevo, si è limitato a dire il sindaco, la giustizia deve fare il suo corso.